Ciao, io sono Michele Debo, Chiara, Romina, Arianna, Ilaria, Francesca, Tonia, Nina, Luca, Arianna, Viola, Arianna, Barbara, Carlotta, Claudia, Simona, Chiara, Francesca, Claudia, Cecilia, Donata, Doriana, Stella, Federica, Giorgia Dellarmi, Silvia, Katrin, Irene, Laura, Davinia, Luisa, Nadia, Maria Grazia, Marina, Marina, Marta, Maria Rossella, Paola, Pina, Rossella, Valerio, Sara, Serena, Salvatore, Tiziana, Rossella, Valerio, Veronica, Titti, Simona, Alessandra, Francesca, Irene, Lucia, Laura, Paola, Trentavizzi, Priscila, Silvia Poggiani, Simone, Cristiana, Lucena, un altro. Grazie a tutti i nostri spettatori, a tutti i nostri spettatori, a tutti i nostri spettatori,